Open your heart, it's gonna be alright Tini, oggi siamo sul Siga Mega Drive, la mia seconda console e ti faccio provare Sonic Che ne dici, che ne pensi? La domanda è sempre la stessa Possiamo giocare un coso di mazzate? No, saresti troppo scarsa Non hai finito una tecnica tutta mia di premi a cazzo di cane E' impossibile Questo è Sonic Ma si, lo so, muoce pure il film Ora vai avanti Ma se è più colorato, più allegro Ma sta andando da sole, non sto facendo niente Grazie, se non premi stat o premi A Pensavo di essere bravo No, per niente Ok, figura di merda Numero Guardiamo dalle basi Sonic non ha basi Ha un tasto E' la cosa più facile del mondo Salti C'è questo rondino Sì, il saltino è capriolone Ok Al massimo puoi andare giù Premi giù E le bestie di Satana qua Gli nemici come l'immazzo Ah, ci sono un po' sopra Ci sono un po' sopra Anzia perché muri continuamente Poi Ma se tu sei scarsa Ho capito Però Allora Sonic Quando prendi la velocità Premi giù E lui si fa palletta Ma se sono veloce Ammazzo i granchi Esattamente Però devi sempre essere a palletta Ma questa è un'altra Ma questa è un'altra E' un tasto ci vuole assolutamente Ma non è che mo' dobbiamo denigrare così Le mie capacità Infatti Un pixel non andava bene Tu l'hai preso Aspetta Che è successo? C'è un'ape che ha cagato monete No, non ha cagato Sei tu che hai perso le sue monete Ah, mi ha derubato Esattamente Ok, fottiti Perché un'ape è diventato un coniglio? Perché in realtà Aspetta, sono cadendo Eggman Ecco qua, sei morto E' difficile morire a Sonic nel primo livello, sai? Veramente difficile Capito E poi non avevo capito che quelli erano spuntoni Sono a piramide Sono fatti il color ferro Ah, sono caduto, ok? Ok Uh, sono diventata sbrilecciosa Sì, vuol dire che ora non può morire Uh, è come la stella di Super Mario Questo è un Super Mario clone Ok, fatto da Siga Ah, la concorrenza Semplicemente la concorrenza, perfetto Però magari non corriva così figo Ora se vado così alla cazzo di cane Fino alla fine Uh, una rotonda No, una rotonda è un giro della morte La rotonda sono quelle che non sai fare con la macchina Sembra un crescito È un echid Cioè, ovviamente Ah, se vado così dall'infinito Poi vinco? Cioè, finisce tutto? Sì, ovviamente, sì C'è anche un trucco Un trucco Che non ti svelerò adesso Per fare cosa? È per finire il primo quadro velocemente Ah Ma non te lo dico adesso Che poi non sono monete Sono anelli? Sì, sono anelli Le monete erano di Super Mario Ah, sono tipo Ma questo è uguale a quello di prima come quadro Non ti sembra ma non lo è Come mi sembra non lo è? Ci sono le palme Ci sono questi cosi Ma questo non c'era Ah, che cosa era giostro? Allora, se vuoi fare una cosa veloce Ora ti fermi No, vedi? Non capisco Devi fermarti Non riesci a fermarti Devi fermarti Gira di verso destra Premi giù Premi Come se volessi saltare Come se volessi saltare Mi pare se non dalle capate dentro A terra A terra È quella che darò io tra poco Che sto facendo questa cazzata? Devi premere non giù Devi premere il tasto che usi per saltare No, non ho capito Premi giù Eh Premi per saltare Eh Ah, giusto Queste sono in Q Non lo faceva la palletta Quindi Aspetta, devi correre Devi correre Corri E poi premi giù Ma perché questo non corre? Cammina solo sto No, non è vero Perché se vai indietro E corri Corri e premi giù Premi giù Ma che significa correre e premi giù? Ah, aspetta Devi camminare, correre E poi premi subito giù E quello si fa a palletta Capito? Sennò da qui non te ne esci Ok Siamo intrappolati per sempre Per l'eternità In questo fosso delle marianche Sì, ma guarda È una stupidaggine Se mi ascolti Corri Ora cammino Corri E poi premi giù Premo giù E non è successo nulla Non devi correre E premere giù Devi fare Vedi Lui fa così a pallettina Quindi se fai così E premi giù Fa la palletta Ma non ci sei riuscito Che ti atteggi? Ma ho corso poco Guarda Ebbà, fallo tu C'è qualcosa che non va Ok, va bene Te lo faccio io C'è una Dovevi salire semplicemente Sull'altalena Tieni Ecco qua Bravo Mi hai fatto morire Ma non dovrei giocare io Come se la vita qua Non fosse già abbastanza breve Minnaccia Guarda, guarda Però Una bonifica di questi cosi Però E poi la facciamo Pensavo che fosse una cosa carina Ma invece era un amico Ma l'importante è che Devi sempre andare alla fine del quarto Sì, sì, sì Sto cercando di andarci Non è che Ma è uguale a quella di prima È identico È simile Non è uguale Ora c'è il boss Sempre uguale Ma queste sono il boss Sì, questo è il boss Il problema di Cos'è che dovrebbe far paura In un mondo di apine E c'è Ma è il primo stage Ah C'è Uh Ah, vedo C'è la nuova Che cos'è Dai che ce la fai Vabbè Mi serve da niente Ciao Tanto buona La stellina magica Qua sono andata anche sui spuntoni Scusa Allora ho detto che c'era il boss Uh Ah Sì, tra poco lo incontri Non è subito Ah, non c'era qualcosa È stressante Quando non riesci Ok A fare cosa? Cioè di nuovo la girandria Io sono convite E stiamo facendo lo stesso quadro all'infinito È impossibile Sì, vabbè Ah, c'è un cos'è che mi respingi? Eh, brava Devi andare avanti Ok, attento Brava Attento, ho cambiato sesso Sì, vabbè insomma C'è l'Alimbia di Parigi Ma perché per me è lui che sta giocando Attento Sonic Ah, attento Sonic Vabbè Sì, certo Lì c'era un trucco Senti, non è che andiamo per le sottigliezze Ecco qua, vedi? Ma tu basta che vai avanti Dai, secondo me ci arrivi al boss Zona 3 Ma dopo quanto arriva questo coso? Che cosa è il tuo coso? È per il checkpoint Ah Checkpoint È proprio una cosa classica di Sonic Cioè che se muori ritorni qua Vabbè, io devo saltare sopra l'altalena Perché sopra c'è questo coso che gira No, basta che tu vai Quando non ci sono gli spuntoni e cammini Capito? Brava, sei proprio stupida Proprio come la... Cioè Ah Proprio come la... Grazie a tutti.